visto questo video tante volte e quello che mi attira l'attenzione è che a volte i nostri bimbi sprecano del cibo qua. E loro lì mangiavano riso, fagiole, un bicchiere di succo e erano gioiosi. Erano così, tutti in una aspettativa, aspettando il momento di prendere quello piatto in mano. E questo è qualcosa che possiamo fare con poco, offertando, contribuendo con l'opera missionaria. E questo che abbiamo fatto lì è nulla. Questi bambini restano tanti, praticamente tutto il mese senza avere un pasto di genere, perché loro sopravvivano con quelli che ce l'hanno. E questo giovane missionario ha detto che se lui vuole puoi riunire ancora più bambini, perché ci sono tanti bambini che non hanno da mangiare in quella nazione. E noi come Chiesa possiamo raggiungere queste persone, portare un piatto di cibo per loro, portare una speranza a loro, e oltre questo possiamo anche portare la salvezza, perché nel cuore di questi bambini, quando loro fanno questa preghiera, già viene seminato anche una parola di Dio, viene seminato che esiste un Dio che prende cura di loro tramite la vita dei fratelli della Chiesa. Pastore Edson, Marcello, Ministero a Riscattare, quello che vogliamo non è status, no. Noi vogliamo raggiungere questi bambini che hanno fame, che hanno sete. Subito dopo che lui è riscottato, preso i soldi che ho inviato, lui ha cominciato a mandare dei video, degli audio, che aveva acquistato dei bicchieri, dei piatti, che aveva acquistato già la sacca di riso e così via. Io ho detto, missionario José, non c'è bisogno di tutto questo. Basta che tu fa vedere la fine. Ma lui ogni cosa che acquistava faceva il rendiconto, possiamo dire così. Perché lui ha detto, io voglio fare qualcosa per benedire questi bambini. E questo cosa come possiamo fare? Seminando nella opera di Dio, seminando tramite la nostra offerta missionaria, seminando tramite la nostra decima, perché quando seminiamo nel regno di Dio possiamo raggiungere che questa è soltanto una piccola parte, ma ci sono tanti pastori, tanti missionari nell'Africa che mi chiamano ogni giorno, posso dire. Ogni giorno sto esagerando un po', ma una volta alla settimana c'è uno che mi chiama, che desidera un'offerta. Io a volte domando, dico, Signore, mette tanta ricchezza di questa terra nelle mani dei tuoi figli, che hanno un cuore proprio verso il regno di Dio. Perché non possiamo fare nulla senza il denaro. A volte diciamo, no, io avendo da mangiare, da bere è sufficiente. Questo è un pensiero egoista, egocentrico. Quando pensiamo così, quando io ho da bere, da vestirmi, è sufficiente. Vuol dire che io non penso al mio prossimo, penso soltanto in me stesso. Se ho da mangiare, da bere, da vestirmi, va tutto bene. Dobbiamo pensare oltre. Avere denaro in questa terra non è peccato. Mi viene in mente qui il Salmo 115, versetto 17, se non mi sbaglio, che ho letto prima, che i cieli appartengono a Dio, ma la terra Dio ha donato ai suoi figli. Noi possiamo avere questa terra, e il dominio di questa terra non è per essere nella mano di Satana, è per essere nella mano dei figli di Dio. Però dobbiamo sapere gestire ciò che Dio mette nelle nostre mani. E quello che voglio dirvi questa mattina
che tu puoi seminare nella opera di Dio. E quando seminiamo, sicuramente non stiamo seminando nella loro vita, ma stiamo seminando anche per i nostri figli. Perché tutto ciò che seminiamo, dice la parola di Dio in Galati capitolo 6, che pur l'uomo raccoglierà. Quando io semino nella vita di un altro, sto seminando per la prossima generazione mia. E sicuramente raccogliamo. E quando si parla di denaro, quando tu semina, tu raccoglierai denaro. Tu raccoglierai una vita prospera. Perché Dio conosce il tuo cuore, Dio conosce il mio cuore. E una cosa che io ho da quando mi sono convertito, 30 anni, Dio ama missione. Dio ama la opera missionaria. Lui ama così tanto che ha donato il suo unigenito figlio in cambio dei nostri peccati, per riscattare una umanità che era persa, che era nelle tenebre. E Dio non ha guardato, ma Marcello, Tiago, Riccardo, no. Dio ha guardato verso un'umanità e ha donato il suo unigenito figlio, per chiunque che crede in Lui possa avere la vita eterna. Allora la opera missionaria già è iniziata nella croce del Calvario, quando Dio ha donato il suo unigenito figlio. E è per questo che Dio ama la opera missionaria. E questa opera missionaria Dio vuole fare uso di me, di te, di ognuno che è qui. Dio vuole usarci. A volte tu puoi dire: pastore, io non ho il coraggio di andare in Africa. Ma tu hai altre due possibilità che tu puoi fare se tu non hai il coraggio di andare in Africa. Tu puoi pregare per quello popolo. Parliamo dell'Africa, ma non c'è solo Africa, c'è anche il Brasile. Ci sono tante nazioni del mondo che hanno bisogno delle nostre preghiere, che hanno bisogno di essere raggiunte dalla grazia di Dio, anche hanno bisogno di un piatto di pasta, di cibo. Abbiamo tante nazioni, stiamo parlando dell'Africa perché abbiamo mandato all'Africa, a Mozambico, perché anche lì loro parlano portoghese, è più facile di anche noi mettersi d'accordo con loro, però ci sono tanti e possiamo pregare per questo popolo. Tu non hai il coraggio di andare in queste nazioni, perché molti dicono: voglio fare missione, ma in Europa c'è un'altra cultura, è un'altra diversità, è sempre missione, però è tutta un'altra cosa. In Africa dobbiamo combattere la fame, dobbiamo combattere le potestà delle tenebre, che là il livello di stregoneria è molto molto alto. Abbiamo una sorella che proviene di quella regione, credo che lei lo sa di questo. Ogni regione c'è la sua cultura, ci sono le sue potestà. E una cosa che possiamo fare è investire in missione. Io non ho coraggio di andare in Africa, ma posso pregare e posso anche investire in missione. E come posso fare per questo? Tu puoi iniziare già dalla tua chiesa locale, perché questa chiesa è una chiesa missionaria. Questa chiesa qui non è da 14 anni che siamo qui. Non abbiamo una chiesa che ci sostiene del Brasile o dell'America o di qualunque parte del mondo, no. Questa chiesa viene mantenuta con le offerte, le decime dei fratelli che sono qui, che credono in questa opera missionaria, perché questa è un'opera missionaria. Qui non abbiamo per il momento, non abbiamo ancora nessun calciatore per il momento, che magari possono portare una decima grande, un alto valore, ma abbiamo delle donne, degli uomini che lavorano sodo e con la loro decima portano la loro decima, la loro offerta, e questa opera va avanti. E questa è una opera missionaria. Questa è una opera missionaria.
E quando tu porta, inizia già della tua chiesa, portando la decima, l'offerta missionaria nella tua chiesa, possiamo raggiungere degli altri posti, come abbiamo fatto. Perché quello che abbiamo mandato lì, possiamo dire un valore, non dico simbolico perché c'è un valore, ma subito che ho mandato 2 fratelli, hanno detto: pastore, ma se riusciamo a dare cibo ogni giorno a questi bambini? Io ho detto: fratelli, serve circa 3.000 euro per dare cibo per un mese. Possiamo fare, ma facciamo per un mese, facciamo per 2, dopo al terzo lo abbandoniamo. No, il mio desiderio è di continuare questo progetto piano piano. È 1 volta al mese, 2 volte al mese, ma arriverà un momento a quale, anche con la crescita dei numeri dei fedeli in questa comunità e anche con la crescita delle offerte, della decima, dell'offerta missionaria, riusciremo a fare un progetto grande lì in Africa con quegli bambini. E quegli bambini non soltanto saranno sfamati della fame fisica, biologica, ma saranno anche sfamati della parola di Dio, perché loro verranno alla conoscenza della parola di Dio. E è quello che io voglio incentivare te, a essere uno che offerta nella opera missionaria, a essere uno che crede in questo progetto Ministero Riscattare, perché questo è un progetto. Ministero Riscattare non è un progetto del pastore Marcello, ma io credo che è un progetto da Dio, che è nato 14 anni fa, di riscattare le persone che non conoscono Dio. Riscattare, è proprio questo la parola, riscattare. E questo riscatto può essere anche al di fuori di questo confine di questa nazione. Ma per questo io vi dico, fratelli, abbiamo bisogno di preghiere, abbiamo bisogno degli uomini e delle donne che si rendono disponibili, ma abbiamo anche bisogno di soldi. Senza soldi non facciamo nulla in questa terra. Senza soldi non riusciamo neanche a guardare la partita di Verona e Napoli questa sera, perché dobbiamo pagare il biglietto. Faccio questo, dobbiamo pagare il biglietto se vogliamo andare nello stadio. E se vogliamo fare l'opera missionaria serve dei soldi. Sii tu uno che abbia un cuore grato a Dio per ciò che Dio ha fatto per la tua vita, perché tu sei salvato. Forse la tua casa è salvata, ma è quelli che non sono ancora, che hanno bisogno di essere ancora raggiunti dalla parola di Dio. E oltre di questo possiamo fare, non dico la carità, ma possiamo fare delle opere buone, seminando in quella nazione che non hanno neanche da mangiare. E questo a volte non ti serve tanto. Se tu lascia di mangiare una pizza, se tu lascia di mangiare a volte un kebab, se tu lascia di andare al cinese una domenica mattina, sa quanti bimbi mangiano? Dove tu mangia una giornata, con questo valore forse tu puoi offrire da mangiare a 80 bambini in una giornata. Sembrano pochi, ma è qualcosa che possiamo fare tanto. Io ti invito a alzarti in piedi. Se tu hai bisogno di una busta, tu puoi prendere una busta con l'anziano Orazio, con la missionaria Vanilda, e tu puoi mettere dentro la tua offerta missionaria, la tua offerta volontaria e la tua decima. Noi per amministrare meglio, noi abbiamo un cassa da parte soltanto per la opera missionaria. Tutto ciò che viene segnato offerta missionaria viene destinato alla missione, alla opera missionaria, alla opera missionaria. È per questo che ci sono qui decima, offerta missionaria e offerta volontaria. Ci sono tanti altri tipi di offerta nella Bibbia, nella parola di Dio, ma noi usiamo questi come
segno di amministrare le nostre decime, le nostre offerte qui in questa chiesa. E tu puoi essere uno che aiuta a mantenere la missione, a portare gioia a quei bambini che sicuramente adesso non aspettano un altro pranzo, un altro pasto di quelli. Sicuramente loro già stanno aspettando. E quello c'è una speranza dentro di loro, che c'è un popolo a Verona che sta seminando nella loro vita per avere un pasto degno di un bambino che merita un pasto.